Il sonetto, oltre la spera che più larga gira, è l'ultimo testo poetico della vita nuova. A differenza dei precedenti, non parla del passato, ma del futuro. Beatrice è morta da tempo. Dopo la sua morte, Dante scrive alcuni componimenti in sua memoria. Ma l'incontro con una gentile donna, giovane e bella molto, che aveva avuto compassione del suo stato, provoca in lui uno sbandamento. La visione di Beatrice, però, lo riporta sulla retta via, all'amore della sua giovinezza. Il sonetto, oltre la spera che più larga gira, è il resoconto di tale televisione. Il sospiro, cioè il desiderio di Beatrice che esce dal mio cuore, oltrepassa, passa oltre, la sfera celeste che ruota, gira, con moto più largo. Nel sistema tolemaico, la spera di cui parla Dante è il primo mobile, detto anche nono cielo o cristallino, che contiene al suo interno tutti gli altri cieli. Al di là di esso c'è l'Empireo, dove risiedono gli spiriti beati. Una straordinaria capacità intellettiva, intelligenza nova, che amore attraverso il pianto infonde nel sospiro, in lui, lo trascina costantemente in alto. Quando il sospiro, egli è giunto là dove desidera, cioè l'Empireo, la sede dei beati, dove ogni desiderio trova pieno appagamento, vede una donna che viene onorata, riceve onore, dagli altri beati. E luce, brilla, così tanto che lo spirito pellegrino, pellegrino perché è uscito dal mondo, la contempla stupefatto, mira, in virtù dello splendore che emana. Il sospiro la vede, vede la tal, dotata di tale soprannaturale bellezza, che quando mi riferisce ciò che ha visto una volta tornato sulla terra, io non arrivo a comprenderlo. Tanto parla in modo difficile, sottile, al cuore addolorato, che gli chiede notizie. Il sospiro, cioè il pensiero di Beatrice, scaturisce, come si legge al verso 2, dal cuore. È per il dolore della morte di Beatrice che il cuore infonde al sospiro un'intelligenza nuova e ora lo interroga per sapere di lei in paradiso. So, comunque, che il sospiro parla di quella nobile, gentile, donna, perché, però che, spesso lo sento fare il nome di Beatrice, cosicché, almeno questo, io lo capisco bene, donne mie care.